Questo strano amore, il mondo è incollato tra le braccia di quello che crea, come una massa pesante, omogenea, e guarda qui sulla mia faccia, di conforto con una buffa smorfia, non pretendo nulla e niente, non prometterò niente e nulla, voglio solo vedere la tua faccia bella e i lineamenti della tua figura snella, domani mi innamorerò forse, ancora, stupidamente e inutilmente, porterò con la stessa tenerezza le catene di un mio nuovo amore, strano, e stringerò i pugni durissimi ancora, mordendo a sangue le mie labbra, ascolterò nel mio dolore, la musica di trombe malvace e solitaria. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre, pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana, per la mia smania di abbracciare. Grazie.